A proposito di terra veneta, noi parliamo del Piave che presto potrebbe diventare patrimonio dell'UNESCO. La strada è ancora lunga, ma il percorso è già avviato. Vediamo. Sarebbe stato bello poter fare il viaggio in macchina, come una vacanza lungo i 220 km del Piave, partendo dalle sue sorgenti sul Peralba, a Sappada nel Bellunese, attraversando un pezzo di quella terra trevigiana che è cresciuta sulle sue sponde e scendendo fin giù a Cortellazzo di Jesolo nel Veneziano, dove il quinto fiume d'Italia abbraccia le acque del mare Adriatico. Invece lo faremo sulle carte, indagando la forza di una candidatura, il Piave e il suo paesaggio culturale, spulciando il dossier destinato all'UNESCO. Obiettivo: sbaragliare la concorrenza ed arrivare al traguardo del 2018 nella lista italiana dei siti che si candidano a essere riconosciuti patrimonio dell'umanità. Destinazione Belluno. A Belluno, sotto la pioggia, incontriamo Giuliano Vantaggi, presidente del comitato promotore, che alla candidatura del Piave ci lavora dal 2015. Come si costruisce una candidatura per diventare patrimonio dell'umanità? Il Piave è unico per quanto riguarda il paesaggio culturale. Lo è perché è il cordone ombelicale che ha fatto grande Venezia. Declinare il concetto del Piave attraverso tutte le sue sfaccettature? Assolutamente sì, il Piave è proprio quello, è la risultante di 1000 anni di storia, perché noi riusciamo a vedere sul Piave gli ultimi 1000 anni della nostra storia. Da prima era il ritorno dei crociati da Gerusalemme, quindi era la via da sud verso nord. Poi è stato il Piave, il fiume della Grande Serenissima, è stato un fiume rinascimentale incredibile fino ad arrivare ai giorni nostri, quindi abbiamo un insieme di scrigni pazzeschi che comprendono opere di artisti incredibili. Nella candidatura che cosa ci mettete tecnicamente parlando? Documenti, atti? Anche perché i commissari, se ho capito bene, ricevono il dossier, non vengono ancora a visitare. Esattamente, i commissari ricevono il dossier. Nella candidatura mettiamo un insieme di punti seriali, perché è proprio una candidatura seriale. C'è un insieme di punti che comprende musei, chiese, opifici e sacrari. La candidatura è stata pensata nel 2015, l'obiettivo è il 2018. Perché è una data così importante? Il 2018 è importantissimo perché è il centenario della fine della Grande Guerra, che insindacabilmente è finita sul Piave con le 3 grandi battaglie del Piave, e quindi in quel luogo, in quei posti 100 anni fa si è ridefinita un po' la geografia politica del mondo. «70 chilometri più a valle, a Macerata sul Piave, quasi 100 anni fa. Il professor Ulderico Bernardi ci accompagna in questo doloroso viaggio della storia sul greto del Piave, fiume sacro alla patria, dove morirono migliaia di uomini, non solo italiani, per costruire qui, nel 1918, la pace». Professore, una candidatura italiana che però di fatto è la candidatura più internazionale che ci sia. Oltre agli inglesi, agli italiani, ai francesi da una parte e dall'altra gli ungheresi, gli austriaci, i romeni, i ruteni, i croati e via enumerando nelle diverse nazionalità, ci sono stati anche gli americani. L'Europa ha pagato un prezzo spropositato su queste rive. Professore, il Piave è il fiume sacro alla patria, ma per l'UNESCO sarebbe una scelta politica importantissima, oggi come oggi. Sì, perché ovviamente non è solo il fiume della patria nostra, è della patria universale. Abbiamo fatto enormi progressi nel mondo, dobbiamo continuare in questi progressi grazie alla pace. E qui abbiamo un richiamo molto preciso, che è sì la Piave, fiume sacro alla patria, ma come monumento è un monumento alla memoria. La natura, la cultura lungo il Piave, gli artisti che hanno lasciato il loro nome e le loro opere legati a queste terre, da Tiziano a Hemingway, da Buzzati a Zanzotto, la storia, per i morti quasi anonimi che sognavano la pace, nella speranza che le pagine di questo dossier raggiungano un giorno la sede dell'UNESCO a Parigi.